Oggi, tra tante barche a disposizione, abbiamo scelto di provare una navetta, anzi, per essere precisi, un Italian Long Range di Azimut. Non mancheremo di mostrarvi gli ambienti esterni e quelli interni, ma viste le caratteristiche di questo modello credo che sia importante concentrarsi sulle sue qualità dinamiche. Questo è il Magellano 53, appartiene a una serie di 3 modelli costruiti da Azimut che prendono il nome dal navigatore portoghese Ferdinando Magellano, che fu il primo a circumnavigare il globo. Magellano fu anche esploratore e questa barca vuole invitarvi a scoprire il mondo dal mare. Quali sono le ragioni che limitano la durata di una crociera? Una è la mancanza di tempo, l'altra i costi dei trasferimenti. Ma c'è una soluzione, la navetta. Il termine deriva dal suo modo di navigare, come una nave, cioè in dislocamento. Significa che non cambia assetto, cioè procede restando immersa come quando è ferma. In questo modo è così comoda che mentre si naviga si può fare qualsiasi attività. Il tempo del trasferimento può essere utilizzato per prendere il sole rilassati, senza saltare sulle onde, e poi si può cucinare, pranzare, leggere, persino riposare in cabina. Un basso regime e una buona insonorizzazione rendono l'armatoriale particolarmente silenziosa. 56-57 dBA sono pochi per un mezzo di trasporto che ha 1000 cavalli di potenza. In sala macchine ci sono infatti 2 motori Cummins da 500 cavalli ciascuno, sono gli 8.3 QSC. Sono motori a 6 cilindri in linea con 4 valvole per cilindro e alimentazione a iniezione elettronica Common Rail per rispettare le più severe normative in fatto di inquinamento. Una bassa velocità permette anche un ridotto consumo di carburante, soprattutto se la carena è stata studiata proprio per queste andature. Diamo un'occhiata alle strumentazioni e facciamo qualche calcolo. A 7,3 nodi il Magellano 53 ha la massima efficienza. Ogni motore consuma circa 5,7 litri ora, quindi sono sufficienti appena 1,6 litri per miglio. È un valore eccellente. A coloro che non sono abituati ai consumi delle barche, ricordiamo che stiamo spostando una villa di 28 tonnellate, compreso il carico. A questa andatura si può navigare senza scalo per più di 2000 miglia. Ma qual è il difetto di una imbarcazione lenta? Beh, se per esempio per una qualsiasi ragione la variazione della situazione meteorologica vi portasse a dover rientrare velocemente, dovete avere un po' di pazienza. Ma Azimut ha pensato che le sue navette dovessero essere anche un po' veloci e per questo ha realizzato delle carene dual mode, cioè con una doppia funzione. Se si spinge il gas con decisione su un trawler puro di vecchia generazione, la velocità di dislocamento può salire di 1, 2, 3 nodi al massimo, ma guardate cosa succede sul Magellano 53. L'accelerazione è più brillante di quello che ci si aspetta da un'imbarcazione di questa tipologia. Al crescere della velocità, certe linee d'acqua che nel dislocamento sono ininfluenti cominciano a sostentare lo scafo, cioè lo sollevano dall'acqua, diminuisce la resistenza ed ecco il risultato, oltre 23 nodi di velocità. A queste andature ovviamente i consumi sono confrontabili con quelli di tutti gli scafi plananti. La velocità di crociera massima è di 18 nodi, mentre la massima velocità assoluta dichiarata dal cantiere è di 22 nodi. Ma torniamo a 7 nodi e diamo un'occhiata alla mappa per scoprire i costi di navigazione del Magellano 53. Siamo a Savona, sulla costa ligure, e supponiamo di voler partire per una vacanza di un mese. Se navigassimo tutti i giorni, in media 3 ore, potremmo coprire una distanza di 630 miglia e arrivare in fondo all'Italia. Per questa crociera sarebbero necessari circa 1000 litri di carburante, corrispondenti più o meno a 1600 euro. Non molto per un mese di vacanza per 6 persone. Navigando su lunghe tratte ci si può imbattere nel mare mosso. Come si comporta questo scafo? La prua verticale porta la lunghezza al galleggiamento molto vicina alla lunghezza fuori tutto e questo è un vantaggio.
Il dritto affilato apre le onde evitando gli impatti e poi hanno aumentato i volumi delle sezioni prodiere in modo da ridurre il beccheggio, cioè il movimento lungo l'asse longitudinale, sostenendo la prua che in questo modo non scende nel cavo tra un'onda e l'altra. Così è più confortevole di altre barche. Il Magellano 53 all'esterno si distingue da altre imbarcazioni di pari misura per un piacevole living a prua, tranquillo e riservato durante l'ormeggio in banchina. L'area di poppa è molto comoda per i suoi grandi spazi e per la presenza di un mobile bar con grill, frigo, ice maker. La spiaggetta poppiera scende sotto la superficie con un meccanismo elettroidraulico. Il ponte superiore non è eccessivo nelle dimensioni e nemmeno nell'allestimento, perché una barca di questa lunghezza è molto più stabile se le strutture sopraelevate sono contenute, cioè leggere. In ogni caso, quassù si può pranzare, prendere il sole e naturalmente pilotare. I fianchi sono molto alti rispetto alla tuga e ci proteggono dalle onde. Non solo, la falchetta alta rende sicuri gli spostamenti quando siamo costretti a muoverci sul ponte principale con mare mosso. Sotto coperta ci sono 3 cabine per 6 ospiti. Inoltre si può aggiungere un quarto letto e a poppa c'è il locale per il marinaio. Il layout del salone è perfetto, cucina accanto alla porta, grandissimo living e timoneria raccolta su un lato, così si ottimizza lo spazio. Il design è contemporaneo, anzi un passo avanti. Nella cabina VIP spicca un elemento d'arredo che ci riporta al tema delle esplorazioni, un baule. L'armatoriale è a centro scafo, ha 2 armadi e sotto il letto c'è un'altra zona di stivaggio. Pensate che ogni oggetto a bordo ha il proprio gavone. C'è una grande cambusa e, sempre per le lunghe permanenze, la lavatrice. Per altri 2 ospiti c'è una doppia sul fianco sinistro. Anche gli impianti di questo scafo sono in sintonia con lo scopo. 3.200 litri di carburante e 700 di acqua. Insomma, una vera casa, comoda, elegante, lussuosa, economica da trasferire, fatta apposta per chi, come me, non scenderebbe mai.